Vado l'arri che va là Vado più fuori Vado Sì, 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 sì. ... ... ... ... ... ... ... ... E' chi mi dà la barra che mi dice se è solo, se è uomo, vinci, scusa se è di spalla come fai e vedevo. Vado un giro, vado, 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 vado. Vado, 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 vado. Vado, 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 v Sì, vado, vado, vado. Sì, vado, vado, vado. Sì, vado, vado. Vado, vado, vado. Vado, vado. Vado, vado. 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 Vado.